Musica Hakuna Matata ragazzi Ben ritrovati dal vostro ciccio Chimera 89 siamo tornati su Destiny, signori Stiamo tornando sulla luna Perché dobbiamo rompere un po' di culi Dobbiamo rompere un po' di culi Senti qua, è di un vecchio stregone Osiride Ogni fine Striscia fuori dalla stessa fossa E sorge dallo scisma per divorare Materia, luce e vita Sì Fermarla è impossibile Ma può essere rallentata Gli altari di Oryx Devono essere distrutti Mamma mia Signori, è spettacolare Comunque se in questi video Vedete che ogni tanto non guardo Versa destra, è perché già l'ho detto Ho cambiato postazione C'è un altari qui Sì Nella bocca dell'inferno A profondità ancora sconosciute Dovremmo provare a distruggerlo Prima che sia troppo tardi Eh certo Mai, mai una sorpresa eh Mai una sorpresa eh Dai e belli miei, dai Guarda che ti vedo Guarda che ti vedo Ogni volta qua Sapete qual è la cosa? Forse che un po' Eh, potrebbe Oddio Ora sentite il mio ragionamento eh Una cosa un po' Stupitina E che i nemici Respondano Nel senso No, hai pulito un'aria Dovrebbe essere pulita Però è anche vero che E io come farmo Se mi pulisci l'aria Quello è Quindi Era giusto così per dire Però Ci sta Ci sta Dai Così Perfetto Sento tipo Strapparsi la carne a qualcuno Qua dentro che ci sta Un grande tesoro C'è un grande tesoro Perché fanno ste caverne Che non ci sta niente E mi fanno perdere solo tempo Io non capisco Mortacci Che culo Mortacci Vostra Ma siete pazzi? E poi mi tocca Farvi le grandi headshot Tre cavalieri Tre Neanche uno Neanche due Tre Va bene Però siete un po' caconi eh Cioè appena vedete uno che tira Fuori un attimo Un'armetta un po' più grossa Subito a cagarvi eh Ma ti è andato quell'altro? Cioè ce ne erano tre C'è sempre uno che scappa all'infinito Oh è arrivato ciccio Fammi andare va Portacci due Ah Guarda che Stavo di qua Io te lo dico Stavo di qua Poi Andiamocene giù Rilevo attività dei caduti Più intensa del normale C'è qualcosa che li attira Stiamo allerta Va bene Va bene Tanto ormai Cioè dico Tanto già stiamo una Cacca Oh Che cazzo Oh C'è una guerra incredibile in atto Tutti che semenano Non te gira Non te gira Faccio così Chi se ne frega Oh Bam Signori Guardate che ce l'avete anche dietro Non pensate a me Avete capito Praticamente stanno invadendo È tipo i flood Cioè è molto simile Tipo i flood con i covenant No? Avete capito come? Adesso i flood stanno Stanno praticamente in base Da i covenant Mi piace parlare così Perché effettivamente Assomia tanto a questo Assomia tanto Alla storia di Halo Sì vabbè ma Quanti cazzo siete però Quanti siete Io ho capito Ma mortacci tua Vandalo del cacchio Vieni qua Ai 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 Sono forti eh Sono molto molto forti Sicuramente non è Ah tu sei strozzo Oh Dai e dai T'ho rotto praticamente eh L'ho rotto Vieni qua Dai così Ste cose sono Fortissime Ste cose sono fortissime Ma sta nave deve per forza Rimano in lanza Ne vonna un attimo Affanculo sta nave No eh Nave guardi che I suoi rinforzi Gli sto Ammazzando tutti Ho finito le munizioni Ma porca troia L'ho finita tutte Finita tutte le munizioni Per il cecchino Ok A questo gli ho fatto Un headshot incredibile Lanciamo la bomba Ok E mi lanciano anche loro Le loro bombe rispettivamente E ci sta Dai e dai dai Faccio così Non resisto Non resisto Oh Eeeh Che bello Dai e dai Vieni qua Vieni qua Vieni qua Esci fuori Bravo Con l'ultimo colpo Che tenerone Che sei Veramente Sei un tenerone E mi hanno Ci hanno ridato Le munizioni Per il cecchino Non mi aspettavo Questa invasione Sapete Sono sincero con voi Non me l'aspettavo Assolutamente Non tacci Vi ho visto Bello che questi Li faccio fuori Uno per volta Aia C'è qualcuno C'è dietro qualcuno No La sede che erano Qua Annaggia L'ho visto Vieni qua Scappate troppo Per i gusti miei Oh Vedi Bravo ragazzo Bravo ragazzo Perché tu Invece sei coraggioso Sei coraggioso E ci muori Oh Va un cucculo Va Oh Aia Con calma Che cazzo No Questo è qualcosa De grosso È qualcosa De comunque grosso Eeeh Biliarda di merda Lo sapevo tanto Che sareste Ritornata No Aspetta eh Oh Gli butto giù Tutto Quanto lo scudo St'arma è qualcosa Di incredibile Veramente È qualcosa Di incredibile Però aspetta Mi voglio prendere Dove sei Già me lo son preso Perché di solito Dovrebbero dropparmi Ci dovrebbero droppare Armi O armature Però questa volta Non ci hanno droppato niente Più che altro Ci serve un'arma Ragazzi Ci serve un'arma O semi-automatica O automatica Ma che deve pistare Tipo 70-80 Se ho tradotto correttamente Le comunicazioni Uno dei loro baroni È qui Non scendono spesso Dai loro skiff È un'occasione Dai loro skiff Ha detto che fa skiff Ho sentito L'ho sentito Ha detto che Ate Ehehehe Fucchi i baroni Quelli che giocano a Texas Si lo so Era brutta Come battuta Ma quella Mi era uscita Oh Tacci vostra Oh Vedi Tacci su Quello è il barone Quello è il barone Quello è il barone Oh Dai Eh Vaffa No Che palle Allora sto finendo le munizioni Non mi conviene Facciamo così va Dai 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 Meglio che faccio così con questo Oh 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 Cazzo Dai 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 cazzo Oh Manu fatti l'una ma io goto come Ma come un Barone in meno di cui preoccuparsi Grazie Grazie mille Gentilissimo Però io adesso mi voglio prendere Quello che mi ha lasciato il barone Cioè questa qua Non so che mi ha dato Mi ha dato Mi ha dato un'ammerdata Praticamente Ok Perfetto Il barone Ciuciu Waccia Ciuciu Stai buono tu Eh che cos'è Bellissimo Bellissimo Sto gioco è È fantastico Comunque vi ho detto Cercherò di fare i video più lunghi Infatti oggi registrerò Minimo 30 minuti di gameplay Minimo Minimo Però qua Gallerie che viaggiano per chilometri Impossibile esplorarle tutte Ok Sì Forte ruggito Grande cacarella direi Assolutamente Non voglio neanche sapere Cosa tengono qui Eh Ma speriamo che non ci sia una zona d'ombra Ma sicuramente ci starà Sicuramente ci starà Cerchio delle ossa Oceano delle tempeste di luna Di luna l'ho aggiunto io Perché Faceva Molto più figo Secondo me Quindi Ok Là c'è gente Però è inutile attirarli Vedete Cioè adesso io me ne posso andare per di qua Andiamo se ne per di qua Fortacci sua Aspetta eh Oh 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 Eh Non sono stato io mai Fortacci Vossa Ti è Becca va Ai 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 Questi sono più Questi sono molto più resistenti Mortacci vostra Ok con calma Con calma Con calma Devo fare con calma Bravo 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 Bene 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 Vedo tutto un po' appannato Ma sicuramente la zona Chissà quali Scureggi incredibili Veramente Dai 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 Perfetto Con calma eh Con calma Cerchiamo di far fuori Questi brutti Ragazzacci Ce ne abbiamo due Sulla sinistra Ok Ce ne abbiamo un altro Che si è nascosto Perfetto Dobbiamo andare a vedere Avete visto Mortacci vostra Voi ho sentito Però eh Voi ho sentito Altro che Mi sa che ci abbiamo Pure il cazzo No la supercarica Non ce l'abbiamo Perfetto Madonna mia Ma quanti cazzo sono E non mi danno le munizioni Non me le stanno dando Lo potete vedere pure voi Benissimo Mortacci vostra Oh Vedi Lanciamo una di questa Ho preso un cazzo di nessuno Perfetto Oh Bene Ok Infatti la super ricarica Non ce l'abbiamo ancora Sento Rumore di trasporti Qualcosa del genere Mortacci vostra Ho sentito bene Ci ho sentito Dove devo andare Andiamo se ne perde qua Anche perché Non c'ho le munizioni Giuste per affrontare Tutto quanto Quindi Andiamoci ne qui sotto Devo comprarmi Non mi danno la possibilità Di comprare armi più forti Eeeh Zona d'ombra Zona d'ombra Non ci voleva Non ci voleva Uh Fanno ancora i combattimenti Tutti Tutti sono pazzi Quanto voi Ok Perfetto Sono pazzi Quanto voi Sì sì Voglio proprio vedere Oh Vedi Dai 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 E poi è vero però Comunque attacca il nemico così Non è facile Perfetto Uh mi hanno dato un po' di munizioni Però io sento Degli animali Grossi Che parlano Che urlano Ok proviamo Ok Uh Mamma mia Mamma mia Coraccio Questo è grosso Oh Ma perché pensi a me Cavaliere E non c'è più E scomparso il cavaliere E' andato E' morto Credo che sia morto E anche male Se è per quello Dai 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 Vedete ce n'abbiamo Diversi a sinistra E diversi a destra Ok Comunque quelli a destra Sono morti Praticamente A questo qua Ci lanciamo quella Non c'è neanche bisogno Che guardo Perché sono sicuro Che almeno uno di loro E' morto Oh bravi Datemi tutte le Tutte le munizioni Che avete Datele a me Perfetto Ok Comunque mi sa che dovrebbe Essere ancora vivo Lo stronzo No no Non è morto Sono sicuro che è morto Vediamo un po' se ci sta Eh si Oh Vai così Vai così Senza problemi Ce l'abbiamo Le munizioni Utilizziamole Tra poco saliamo Anche di livello Mamma mia Se solo sto cecchino Ci avesse più munizioni In canna Parlo eh Di quelle che non dobbiamo Ricaricare Oh Sulla coscia Sulla coscia Tutto rotto Tutto morto Ok Tante volte altre munizioni No eh No qualcosa mi hanno dato Dai Non ci possiamo Assolutamente lamentare Qui non ci dobbiamo andare là E' inutile andarci Perché se no Come ha detto E' inutile esplorarle Perché ce ne sono troppi Troppe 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 Questo l'abbiamo preso Ci ha dato altre munizioni Quelli non ce l'hanno con noi Strano Vedi questo è tutto triste È un po' così Vedi Era triste Era triste E l'abbiamo fatto fuori Ok dai Perfetto Dai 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 Mortacci vostra Mortacci vostra Aspetta Sor Maria Delis Ragazzi Che te si porta via Con calma eh Aspettate che ora arrivo Fatemi far fuori Allora Ragazzi Mi dovete far fuori Far far fuori Quella stronza Dopo che mi fate far fuori Quella stronza Possiamo fare Tutto quello che volete Oh vedi Oh lei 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 intendo Vai Che cazzo Ma che cazzo Dai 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 Ok fatta fuori Fatta fuori Ci abbiamo anche il cazzotto ma Ah no Ci abbiamo pure la super ricarica È vero Volendo Volendo Dai Così Però questi Questi ce la facciamo Questi ce la facciamo Ne dobbiamo Ma baffanculo va Ma che ce la facciamo Sono troppi Oh super ricarica Nuovo il livello Ce l'abbiamo tutto Abbiamo preso tutto insieme Abbiamo preso tutto insieme Dai queste sono le munizioni Scommettiamo Oh Vai carica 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 Bellezza mia Ci abbiamo anche un potenziamento sbloccato Però questo qua me lo voglio Far subito Una granata che danneggia praticamente i nemici Contro il suo raggio di esplosione È assegnato a L1 Ah Avete capito Invece che questa qua Questa Voglio provarla Allora voglio provare Ah Avete capito come funziona Avete capito come funziona Praticamente ci stanno due Slot puoi scegliere Quali Utili Quale abilità Utilizzare Oggi ben papino un po' Ma ci sta Ma ci sta Sala della saggesta Oceano delle tempeste Luna Oh man Era meglio di luna Però Eccolo Raggiungiamolo Va bene Un po' tutto E Bomba Uuuu Questa qua Dovrebbe Uuuu Ma più o meno ho capito Che granata è Più o meno ho capito Però non mi sembra molto Cioè A mio dire Forse non è molto migliore Dell'altro eh Dai è così Che voi siete proprio Degli scarafaggi Veramente Siete degli scarafaggi Molto molto facili Da combattere Eh Qua ce n'era un altro Ma me sa che è morto Dai Dai Mi si deve ricaricare Assolutamente la granata Perché la voglio riprovare Non tenuti che te butti Sa Tacci tua Vedete Mannaggia la miseria Oh Bene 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 così Dai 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 Masi Sparami Ma e non te ne andare Però E me ne vengo pulito giù E me ne vengo pulito giù Vuoi giocare giù Giochiamo giù Qual è il problema Oh Vedi Uuuu Un mega pizzo Ma L'avete sentito anche voi Credo di si eh Arriva qualcosa di gigante Un orco Un orco Un orco Un orco puttana Un orca puttana Orca puttana No orco puttana Orca puttana Mi hai rotto i coglioni Te ne vai Madonna Madonna quanto è bello Io gli sparo tantissimo Ma chi se ne fotte Lo danneggio un botto Lo voglio danneggiare Proprio tantissimo Baronna mia Baronna mia Quanto è grosso Dai questo E basta Lo potrei far fuori eh Vai così Lo potrei far fuori Ma Preferisco Vederlo un pochino Più da vicino Bellissima Oh No vaffanculo Ti faccio fuori Instant Lo faccio fuori Subito Madonna Che cazzo Sputita quella bocca Che sei mangiato I peperoncini Montacci Non c'è più Si è svampato L'orco Si è svampato L'orco Però sinceramente Pensavo che mi Dassero Qualcosa di incredibile Invece E invece No Ha fatto solo Puff Ha fatto solo Puff E non mi ha dato niente Non mi ha dato niente Ma intanto io non lo volevo Chi se ne frega Non lo voglio Io non lo voglio più Però voglio un altro orco Voglio un altro orco Tantissimo Magari ci ha dato un bel po' D'esperienza Dai ragazzi Dai Dai ragazzi Ma qual è il problema Non Allora senti tu Coso brutto Stronzo Che non sei altro Vieni qua Il cavaliere Dello zonico Stronzo Tra l'altro Il cavaliere dello zonico Stronzo Ok Il cecchino ce l'abbiamo carico No Carichiamolo Che fanno Pregano Ma non pregare Ma vieni qua Vedi Eh Lascia fare Ma prima Pensa a me Poi preghi No E' inutile che te cazzi E' inutile che te cazzi Ti massacro Ti massacro Anche è vero Perché pregavano Perché era l'alteare L'altare L'alteare Ma si Che cazzo ce ne è potta a noi Ok Dove sei E scompaiono Ne rimane uno vivo Poi muore E sviene Dove devo andare Pronto Devo andare qua Dove Sconfiggi l'alveare Fatti stare a forza In mezzo ai confini E l'alveare Difendendo l'altare Di Onix L'altare di chi Forse devo andare qua sotto Forse No Non lo so Forse loro intendono Tutto questo Potrebbe essere Avviciniamoci all'altare Cercherò un punto debole Vedi Ve l'ho detto io Vai spettro Che muo Arriverà un fottio di gente Gentilissimi Come sempre proprio Legato all'oscurità Oltre ai confini del sistema Ok Rompi tutto Speriamo solo Di non essere risucchiati In un vortice transdimensionale Ma che ce ne frega a noi Qual è il problema Secondo me Dove Uccidi il cavaliere Dove Non lo vedo però Troppo Ah ecco Mortacci vostro Mortacci vostro Non l'ho preso mai Guarda quant'è Grossa quel cavaliere Ma chi è Vieni qua Vieni qua Dai Col cecchino Ce la dovremmo fare Madonna mia Aspetta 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 Ok Sono leggermente Ah E' troppi Aspetta Ma sa che qua c'è grepo Però non ce voglio Crepa Mi tocca muovermi Mi tocca muovermi tantissimo Qua dentro il cavaliere Non ci dovrebbe centrar E' impossibile E' impossibile proprio Vieni Vieni Cavaliere Andiamo via Andiamo via Ok Col cecchino Me lo devo lavorare col cecchino E' l'arma più forte che ho Me lo devo Lavorare col Cecchino Vai Dai dai Ah C'è pure Magamago E' meglio fa fuori Magamago Vieni qua Vaffanculo Magamago Di merda Vai cavaliere Dai cavaliere Dai cavaliere Madonna di nemici incredibili Oh Oh E' praticamente morto Praticamente Morto Chi c'è? Arrivo Ti vuoi un cazzotto Perfetto Le altre Uh mi hanno dato altri munici Però vorrei provarlo A fare con questo Dai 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 Maronna santissima Quanto cazzo dura Dai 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 Oh Bene Bene mi voglio prendere quello che mi dai però Eh infatti Idolo di cera nero Dobbiamo distruggerlo Ok Quindi Vediamo un po' Colpisci l'attare Con tutto ciò che hai Finchè è vulnerabile Ti rompo Ti rompo tutto Vieni qua Dai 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 Ma penso che sia già Vulnerabile Ok Abbiamo interrotto la connessione L'attare Stava comunicando con qualcosa Sì Un dio O un re Ma adesso non più E te credo Di qualsiasi cosa si tratti La sua presenza permane E si avvicina Che bello Ok Allora tra l'altro Visto che stiamo a 21 minuti E vi ho detto che li volevo far durare un po' di più Ci metterò più tempo a caricarli Perché comunque un video di 20 minuti 25 minuti Minimo di un giga e mezzo Oh Granata impulso e saltatore Giallo sbloccata In più ci abbiamo un sacco di cose sbloccate Voglio delle grandi ricompense Fucile a pompa e casco Perfetto Perfetto Quindi Ce ne andiamo indietro D'accordo? Dato che comunque Non mi va di andare avanti Con le missioni Perché vorrei fare una missione Appuntata Allora facciamo così Intanto noi vediamo un attimo Questo casco 35 Va bene E bigorgiamo questo qua E questo qua Lo buttiamo via Qui non ci abbiamo nient'altro 34 di fide Questo Non ci possiamo fare niente Dettagli Non lo possiamo potenziare Qui Allora Ci abbiamo Un gran fucile a pompa Uh 56 di attacco Però Sicuro Voi siete d'accordo con me Non lo togliamo questo Non lo togliamo Questo qua che cos'è? Eh ma non so che cos'è Il Vediamo un po' Uh che figo La seconda arma È un mitra incredibile Però io voglio il cecchino Incredibile Scusami eh Se mica per niente Ok Allora Andiamocene direttamente Sopra la terra Vi ricordate qua Sulla torre Vediamo un po' Se c'è qualche potenziamento Se c'è qualcos'altro Da prendere Vediamo un po' eh Allora L'armaiuolo Non ha niente Quell'altro Non c'è niente Vediamo un po' Qua sotto Magari Capitan Findus Se ci dà Qualcosa di incredibile Ah ok Quelle là sono le munizioni extra No non ci voglio entrare Nel clan 32 Non lo voglio Allora vediamo un po' Questo probabilmente Allora interagiamo Vediamo un po' eh Uh mi può dare un sacco di roba C'abbiamo questo E tanto non Ah classe stregone Ma allora sei stronti Non lo voglio Ok questo invece Esatto Esatto Questo è il cacciatore Invece questo È quello che Sì Sì tantissimo Scegli una ricompensa Voglio il casco Perché questa ce l'abbiamo Voglio il casco livello 50 Ok E come no Che scherzi Ottimo Ok Perfetto Armatura della Oh mio dio Ma quanta roba c'è Porca troia Ok Quindi Andiamoci subito a mettere Questo Bellissimo Madonna Fammi vedere Uh Questo ce lo smontiamo Ma sti cazzi Vediamo i dettagli Posso sbloccare un sacco di roba Con una granata di luce Tempo recupero Ok Però non so come Si sbloccano questi qua Non me li fa sbloccare In più Che ci abbiamo Qualcos'altro De bello Bellissimo No Non ci abbiamo niente Ok Perfetto Signori Eh Aspettate perché qua potrebbe esserci un'altra cosa Vedete qua No ma qua Ci sono rimasto un po' male Non mi vuole dare niente Parla Con l'armaiuolo Andiamo con l'armaiuolo Andiamo con l'armaiuolo Vedete Ce le fanno Salì scende Salì scende Gli piace Gli piace tantissimo Mentre mi suono i piri piri picchi Ciao bello No così Tu sei in gamba Ok Meglio Ti prego dimmi che non sono le secondarie Ti prego dimmelo La città l'ha un po' contare Su continui fornimenti Ma non mi preoccupare Quindi l'antica è stata detenata Per essere utilizzata Con estrema efficienza Ok Questo è 91 Questo fucile da tiratore Non mi serve Perché già ce l'ho buono Mi sistemi controlli di fuoco Per agire anche il regolatore Per molere Ok No no voglio questa Mi prendo questo Ci faccio un giro Ma io mi metto proprio accantà Non hai capito Dammela tutta in faccia Madonna mia Sì Sto godendo come un riccio Merino metallico In culo Lo voglio Lo voglio tutto Lo voglio tutto Lo voglio tutto Come lo metto Non me lo fa mettere Ma che palle Che poi mi dite come faccio A potenziarmi Madonna Li prendo a testate E me li infilso tutti Qua posso potenziarmelo Qua posso potenziarmelo Aumenta il potere di attacco Permettendo a quest'arma Di causare più danni O se no ci abbiamo Merino a lunghissima distanza Ma sento il colpo No no voglio questo Voglio questo Scusate Voglio questo Ok Vediamo un po' se l'armaiuolo Mi sa dare altre cose Era ora No non mi dice niente È solamente una persona Bruttissima Perfetto Signori Ci siamo Strapotenziati Perfetto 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 Ritorniamoci in orbita Signori Io direi che l'appuntamento Di oggi può finire qua Se il video vi è piaciuto Mi raccomando Tanti tanti pollicioni in su Per supportare questa serie Commentate Condividete il video Se vi è piaciuto Su facebook Google più Dove volete Vi ricordo Che Semenamo La prossima volta Semenamo veramente tanto Perché abbiamo delle armi Devastanti Ciao